Ciao e benvenuti sul mio canale, questa è la seconda parte del mio video aggiornamento, vi lascio la prima parte qui, l'ho tagliato perché era troppo lungo, quindi adesso vi lascio alla seconda parte. Ok, adesso parliamo della crociera, ok. Questa era la mia ultima crociera, come avevo detto, ero, vabbè, dispiaciuto. Tutto l'anno scorso sono stato molto dispiaciuto, però mi sono preparato mentalmente al fatto che era la mia ultima, perché quest'anno non ci vado ovviamente, però ero pronto, ero carico, volevo godermela il più possibile. Comincio con le mie style, ma vabbè, quelle sono andate via. Allora, abbiamo fatto da Atene, siamo partiti da Atene, abbiamo fatto Santorini, Mykonos, Ephesus, Efeso, questo lo devo dire, Efeso, poi abbiamo fatto Istanbul, l'Egitto, Alexandria, Heraklion in Creta e poi siamo tornati ad Atene, quindi abbiamo fatto da Atene a Atene. Io ad Atene non c'ero mai stato, ripeto, allora dirò molte cose negative sulle destinazioni che ho visto su questa crociera. Non offendetevi se venite da Atene, se venite dai posti che vi dico che non mi sono piaciuti. Se vi offendete, peggio per voi, sono le mie opinioni, non vi giudico, è semplicemente un'opinione. E questo è anche un altro video che avrei voluto fare, perché molti mi accusano del fatto che non mi piacciono molte cose. Questo è verissimo, purtroppo, cioè non è che mi sveglio la mattina dicendo oggi non voglio farmi piacere meno cose di ieri. Ci sono molte cose che non mi piacciono, ma quelle che mi piacciono le adoro. Infatti della mia crociera, cioè me ne parlo, vabbè, a voi solo da un anno, ma da quando ho cominciato ad andare in crociera ne parlo in tutti i miei spettacoli. Sono le cose che mi piacciono, le esalto molto, non me ne piacciono molte effettivamente. Quindi non mi è piaciuta Lisbona, come ormai avete capito, e Atene. Quindi fino all'anno scorso per me Lisbona era la città più brutta che avessi mai visto, non ho girato molto nella mia vita. Invece il primo posto lo prende Atene. Atene è stata orribile, orribile ragazzi, orribile. Ricordatevi, io sono ignorante, non mi interessano i musei, non ci vado, non so neanche se esistono nei posti, perché per me l'arte, cioè sono un artista è vero, ma non interessano, sono una capra, sono ignorante, il mio cervello vuole rimanere ignorante su queste cose, quindi è inutile che vada nei musei. Quindi io quando giudico un paese, una città, la giudico proprio per la bellezza che si vede da fuori, non da dentro quello che succede negli edifici. Atene è praticamente è un gradino sopra il terzo mondo, è disastrata, brutta, sembra pericolosa, perché sembra proprio il terzo mondo, è degradata, non c'è niente da vedere. Ripeto, per gli ignoranti come me, di sicuro ci saranno dei musei, ma non lo so. Io ho fatto 2 giorni lì prima di partire per la crociera perché volevo vedermela un po', così intanto mi sono scoppiato le mie style, scusate bevo perché è da un'ora che sto parlando. E non voglio assolutamente tagliare il video perché non voglio perdere tempo a tagliarlo, quindi vi lascio tutto dentro. E niente, avevo grandissime aspettative, tutte, non so come si dica in italiano, insomma, le mie aspettative non sono state contente, ecco. Tristissimo, orrenda. E adesso parliamo oh gosh, Pantheon? Pantheon? Sì, è quello, vero? L'Acropoli, ecco. Ovviamente, nonostante a me non interessa la storia, ovviamente mi interessano gli edifici belli, cioè certo, soprattutto per me i monumenti più belli da andare a vedere nei posti sono le chiese, ma neanche per motivo religioso, ma perché appunto cioè, col fatto che la gente ci ha messo molto impegno perché per Dio sono belle le chiese. Quindi certo che i templi mi piacciono, sono andati da Agrigento, sono stati molto belli da vedere, quindi non è per quello. Allora, l'Acropoli, che era pienissima, è la cosa più bella da vedere al mondo. Allora ragazzi, ripeto, sono ignorante, sono stupido, non apprezzo l'arte sicuramente, ma il tempio dell'Acropoli non c'è niente, cioè il tempio non c'è, ci sono 2 o 3 colonne
non sto dicendo che io saprei fare di meglio, ma di sicuro ai tempi, quando era tutto intero, era bellissimo. Adesso ci sono un paio di colonne messe lì. Certo, dovevo immaginarmi quanto fosse bello di qua di là, ma io non vado in giro per immaginarmi le cose. Mi immagino le cose a casa, gratis. Io voglio vedere il tempio. Non si vede niente, cioè ovviamente è tutto distrutto, non so neanche... insomma, o è stato bombardato, ma che ne so, alcuni pezzi mi sa che sono anche qua al British Museum, non mi interessa, non lo so. Cioè, non posso neanche dirvi che è brutto perché, cioè, ce n'è così poco che non puoi neanche dire che è bello o brutto. E poi da lì vedi questi altri templi, questi altri posti, Allora, c'erano tutti in mezzo rasi al suolo, mi sa che l'unico tempio che è bello, mi sa che è quello di Poseidone, ma noi non ci siamo andati. Mi sa che lo puoi vedere un po' da lontano e mi sa che è quello meglio conservato, quindi quello non ve lo so giudicare. Però comunque, anche se ci fosse andato e anche se fosse bello, sarebbe una cosa bella da vedere ad Atene. Ci saremmo stati 10 minuti all'Acropoli perché appunto non c'era niente da vedere. Una cosa più carina, paradossalmente, un po' più giù, perché l'Acropoli è in alto oltretutto, in una collinetta un po' sotto c'era questa pietra da cui dicono che uno degli evangelisti si è andato a predicare da lì. Adesso cioè, era carina non tanto perché per l'evangelista, ma semplicemente perché la vista della città era un po' più bella che da sopra dell'Acropoli. Ma quindi va bene. Quindi Atene no. L'unica cosa meravigliosa che non avevo mai visto da nessuna parte è questa strada che mi sa che è una strada che si chiama Little Nook. Ed è praticamente una strada che è piena di negozi, uno dietro l'altro, e mi sa che tutti vendono dolci, cose da mangiare, ed è tutto a tema, cioè tutti questi negozi sono, in quel momento lì, erano a tema Disney. Tutti i camerieri erano vestiti Disney, fuori era tutto pieno di decorazioni, dentro era tutto pieno di decorazioni Disney, e anche il menù, fanno solo dolci da quello che ho capito, era tutto tipo torte di qua e di là, tutto con i nomi, ma anche fisicamente della Disney. Io volevo prendere non so ben cosa, ma non ce l'avevano, quindi alla fine mi sono fatto portare una scarpetta blu, tipo quella di cristallo, tutta si mangiava tutto anche quella, con dentro non so ben cosa. Bellissimo, e mi hanno detto che in base ai periodi dell'anno cambia anche il tema. Quando è Disney semplice è praticamente quello normale, ma mi sa che per Natale ad esempio avrebbero altri temi. Bellissimo, non avevo mai visto niente di tutto ciò, ma rimane che il fatto che Atene è oscena, quindi se abbiamo Atene peggiore subito sotto Lisbona. Niente, partiamo per la crociera è andata molto bene, fino a quando ha smesso di andare bene. Allora vi dico, ho scoperto che la Grecia in generale non mi piace. Siamo andati a Santorini, per me è molto molto brutto. Allora, quando le vedi in foto questi posti tutti bianchi, sono tutte le case bianche, sono bellissime. Infatti io non sono partito negativo, ero molto eccitato, non so come si dica, per vederle. Ma quando mi sono trovato lì devo dire che come stile non mi piace, anche perché Santorini, noi siamo andati a Ia, che è uno dei paesi. Non è in realtà cioè non capisci neanche che è un paese, è tutto a strapiombo, vedi questo strapiombo bello, cioè vedi il mare che ovviamente è bello, per carità, e poi vedi che cioè, sullo strapiombo ci sono tutti gli hotel, delle case, tutti dicono che belle case, che bei ristoranti, che belli hotel. Allora, non lo metto assolutamente in dubbio. Intanto io non li riuscivo, cioè vedevo magari da in alto, vedevo la piscina della casa sotto, o magari vedevo dei bei tavoli di un bar, che anch'io vedevo, cioè potevo dire che erano belli, ma io non è che vado in giro nel mondo a guardare gli hotel da fuori, oltretutto. Anche perché lì non è che li vedi bene, perché tu sei qua in alto e cioè gli hotel sono qui sullo strapiombo, quindi tu vedi un po' quello che si vede, insomma, fuori. Di sicuro dentro questi hotel sono bellissimi, di sicuro se non esci mai dall'hotel sarà una vacanza bellissima con la vista sul mare. Ci torno? Assolutamente no, perché non mi piace, cioè non c'è niente, cioè anche lì, cioè non c'è niente da dire, neanche, cioè non posso neanche dire che è brutta, non c'è niente da giudicare. E quindi vabbè. Siamo andati a Mykonos, anche lì ero pronto. Mykonos, a parte che in realtà abbiamo provato ad attaccarci con la nave, ma non potevamo perché c'era molto vento, quindi
siamo ritornati via, ma dopo ci abbiamo riprovato e siamo riusciti dock, a metterci con la nave. E, non mi è piaciuto, mi dispiace tantissimo, non lo dico con leggerezza, ma mi è dispiaciuto tantissimo che non mi sia piaciuto. Allora, la differenza con Santorini, anche la mia cliente a cui faccio inglese, la mia detto, se Mykonos piaceva tantissimo, è bellissima, ci vado sempre, quindi ero pronto, ero pronto perché mi piacesse. La differenza con Santorini è che Mykonos almeno è tutto un paese, quindi fatto tutto bianco, tutte le case bianche, quello che vedi nei film o nelle foto, quello è vero, cioè è tutto bianco così. La differenza qual è? Appunto con Santorini, almeno io, che è il posto dove siamo andati noi, in Santorini, non capisci neanche che è un paese, proprio cioè buttato lì così, con la vista sul mare. Pieno di negozi, era pieno murato di gente che non so cosa stesse facendo, che non c'è niente da fare, però non capisci neanche appunto che è un paese. Mykonos capisci che è un paese tutto fatto così, con tutte queste strade strettissime, tutti questi posti bianchi, cioè edifici bianchi, e capisco che se ti piace quello stile Mykonos è perfetto, perché è proprio un'esplosione di questo stile. Io pensavo che mi piacesse appunto dalle foto, dalle cartoline, ho scoperto che non mi piace, quindi basta così, insomma sono contento di averlo visto. Questa è la bellezza della crociera, perché vai in questi posti e se non ti piacciono basta, cioè non hai speso soldi apposta per andare, cioè se io avessi pagato per andare a Mykonos per una settimana mi fosse ritrovato così sarei stato furibondo dalla rabbia. Invece con la crociera ci vado un giorno e torno via, poi dopo se ti piace sai che ci puoi tornare. Io ho scoperto che in Grecia non ci torno, almeno i posti che ho visto io. Io anche in Atene ero in centro, non ho visitato fuori, non ho fatto delle camminate enormi, però insomma quello che ho visto io non mi invoglia a tornarci. E quindi così Mykonos è andata e abbiamo visto, siamo andati a questo posto che si chiamava, oh gosh, Kusadasi in Turchia. Mai sentito, avevo guardato un po' cosa ci fosse da fare, perché puoi anche prenotare delle escursioni. Io di solito non le faccio, vado sempre in giro da solo perché costano tantissimo queste escursioni, ma in questo posto, ad esempio in Kusadasi, non c'era niente da fare e c'era questa escursione organizzata che ti portava a Ephesus, cioè Efeso. Niente, perché dicono che è il posto dove si pensa che Maria sia andata a vivere dopo che è morto Gesù. Vabbè, non c'era nient'altro da fare, un po' dalle foto sembrava carino, ho detto vabbè, vado, arrivo ad Efeso e appena sono arrivato perché io cioè Ephesus, io l'ho letto in inglese, mi sembrava sì, cioè che l'avessi già sentito, però non capivo bene. Non potevo basarmi sulla mia cultura generale perché non ho cultura generale, quindi insomma non sapevo bene da dove venisse questo pensare di conoscerlo. E niente ragazzi, ma poi mi è venuto in mente che quando vai in chiesa e c'è la lettera di San Paolo posto agli Efesini, gli Efesini sono quelli che abitano ad Efeso. Io non ho mai, parleremo di religione dopo anche, cioè non mi ero mai neanche fermato a pensare chi fossero gli Efesini, cioè no, sì, vabbè, ecco, ci avevo mai pensato e non mi era mai venuto in mente che gli Efesini venissero da Efeso. Quindi io sono andato ad Efeso dove San Paolo mandava tutte le sue lettere. Ed è stato bellissimo, non a livello religioso, perché a livello, cioè, non c'è niente, a parte sì, il fatto che poi si pensa, non è dato per certo che Maria fosse nata lì, ma a differenza dell'Acropoli dove non c'è niente, Efeso è tutto un paese in rovine, cioè un paese di rovine, ma è un paese, cioè tu vedi il bagno pubblico, ci entri, le latrine, le vedi, cioè vedi benissimo dove si sedevano, c'è questo mezzo che sembra un tempio, che è la foto principale di Efeso, lo vedi, cioè tempio, una facciata di un qualcosa, la vedi, cioè tutta lì, ovviamente rovinata, cioè, è un paese cioè, è disabitato, non ci abita nessuno ovviamente perché sono tutte rovine, ma almeno vedi un qualcosa di concreto, non quelle due rocce del tempio dell'Acropoli. Quindi quello per me è stata la cosa più bella, la destinazione più bella della gita, della crociera, soprattutto anche perché era inaspettata, cioè non mi sarei mai aspettato, cioè non mi aspettavo niente perché sono così ignorante che non mi aspettavo niente, cioè
non avevo neanche speso del tempo a pensare a cosa aspettarmi, ecco. Eh, Molto carino, abbiamo fatto in 3 ore, è andata bene. Ecco, quest'anno devo dire la crociera è stata molto stancante perché allora la crociera è fatta così. Sono le escursioni, poi ci sono degli spettacoli, delle feste di sera e poi dopo ci sono spettacoli tipo alle 9, alle 10, poi dopo c'è praticamente la discoteca che va a boh, che ne so, dalle 11 fino alle 6 di mattina. Tu puoi fare quello che vuoi sulla crociera per quello che mi piace. C'è gente che ad esempio fa solo le escursioni, quindi va a letto molto presto, cioè la gente la vede come modo per visitare posti, quindi va a letto molto presto per svegliarsi alla mattina per fare o le escursioni pagate o insomma in giro da solo. C'è chi invece fa solo le feste, quindi soprattutto ci sono molti ragazzi, io non so forse si possa dire insomma, alterati chimicamente, ecco, non so se posso dire la parola che volevo dire, che quindi loro praticamente vanno solo alle feste, cioè si alterano, poi fanno dalle 11 di sera fino alle 6 di mattina, poi vanno a letto alle 6, poi si risvegliano pronti per la seconda festa, quindi c'è gente che fa solo quello, c'è gente che fa un po' di escursioni, fa gli spettacoli di drag queens, ma anche di cantanti, sono tantissime cose per tutti i gusti e appunto non c'è nessuna costrizione, fai quello che vuoi, c'è gente che passa tutto il tempo a mangiare, che è tutto incluso. Io invece e il mio amico Marvin facciamo quello più pesante, cioè noi facciamo tutto, noi facciamo le escursioni non pagate di solito, a meno che proprio non sei costretto, quindi andiamo a vedere i posti, andiamo agli spettacoli e andiamo alle feste. Io odio la musica che fanno perché purtroppo è musica questo per parlare proprio del mondo gay, cioè circuit gays sono i gay a cui piace la musica tipo electro techno, quel tu tu tum tum tum, e di solito sono ragazzi che appunto si alterano chimicamente molto per sopportare quella atrocità e oscenità della musica. Io sono proprio gay, io sono proprio un gay base, cioè a me piace la musica pop, Rihanna, Beyoncé, Lady Gaga, oltretutto io sono un cantante e un ballerino e io devo cantare e ballare, cioè devo avere delle parole con cui cantare, devo avere anche un beat con cui ballare, tum tum tum, techno, electro, non c'è nessun caso per ballare. Quindi io non vado, cioè qui a Londra non vado mai in questi posti perché proprio questa musica cioè non solo non mi piace ma mi fa proprio arrabbiare perché io voglio ballare ma non ce la faccio. Purtroppo questa crociera è destinata principalmente a questi circuit gays, quindi la musica è principalmente così. Ci sono anche gente come me, insomma, a cui non piace, sono anche gente molto più anziana, che se ben che c'è di tutto e di più, però attira principalmente queste persone qui. Quindi le feste per me sono molto painful, dolorose. La cosa bella è cioè ogni sera c'è un tema, quindi dovete vedere questi gay che vengono con una valigia in più apposta con tutti i costumi, perché ti puoi mettere i costumi, non devi, io assolutamente non mi travesto, perché mi travesto tutto l'anno per lavoro, non voglio assolutamente travestirmi, sono sempre con i miei pantaloncini corti e basta. Ma dovete vedere che belli questi costumi. Poi c'è la serata neon party, tutti gay coperti di cose o che comprano o che fanno loro con le luci dentro. C'è la white party, tutti vestiti di bianco. Poi c'era tipo una cosa tipo dei dell'Olimpo. Bellissimi vedere i costumi, bellissimi vedere tutta la nave che si trasforma in una discoteca con le luci, con i colori, bellissimo. La musica distrugge tutto, però insomma vado lì, poi dopo insomma è il momento anche per trovare altri ragazzi con cui divertirsi. Quindi insomma io e il mio amico la facciamo in modo pesante, cioè noi facciamo escursioni, spettacoli, feste e quindi noi andiamo a letto tutti i giorni alle 6 di mattina, ci svegliamo alle 10, quindi noi usciamo da questa crociera distrutti. Oltretutto per fortuna che io non bevo, non fumo, non faccio niente, se no non so come mi ridurrei. Quindi tutto questo per dire cosa? Di solito, almeno nelle prime 2 crociere, noi scendevamo dalla nave per andare a vedere i posti nel pomeriggio, anche perché i posti che vai a vedere in crociera sono posti che fai in qualche ora di solito, perché sono piccoli, tipo Malaga o insomma altri posti piccolini. Mentre quest'anno per tipo andare ad Efeso, col fatto che era un'escursione
organizzate, perché ci siamo stati praticamente solo la mattina ad Efeso, col fatto che non era sul porto, ma era lontano. L'escursione cominciava alle 8:30 di mattina, vuol dire che tu devi essere pronto alle 7:15 nella nave, perché poi piano piano ti fanno scendere, quindi è stato pesante, perché sia per Efeso e per l'Egitto ci siamo dovuti svegliare molto presto, col fatto che noi andavamo a letto alle 6. Questa cosa non l'avevamo mai fatta prima, e devo dire che si è fatta sentire, ma vabbè, insomma, problemi, come diciamo noi, problemi del primo mondo. Ci sono problemi ben più gravi. Quindi niente, Efeso è stata la rivelazione. La rivelazione. Istanbul, ci sono andato, sono contento di esserci andato, che sia ben chiaro, io sono contento di andare in tutti questi posti, anche ad Atene sono stato contento, anche a Lisbona, così so che non ci torno più, assolutamente mai più adesso. Quindi insomma, anche se non ti piace, è un'esperienza di vita e va benissimo, quindi sono contento di esserci andato ad Istanbul, perché ne parlano tutti, Ci torno? No. Ripeto, io sono andato nella città, non sono andato a fare escursioni fuori, arrampicate di qua di là, non so neanche se si possa, insomma, la città non c'è niente di che per quanto mi riguarda. Le moschee sono bellissime da fuori, bellissime. Siamo andati dentro due, tra cui non Reina Sofia, insomma Hagia Sofia, la principale. Queste due che ho visto erano completamente identiche dentro, cioè dentro sono belle, però sono vuote praticamente. Erano completamente identiche, adesso non so se tutte le moschee siano così per forza, insomma, non so per quale ragione, non so se le altre sono diverse, però insomma sì, basandomi sulla mia esperienza, visto una, le ho viste tutte. Abbiamo visto 2 o 3 monumenti carini, la città di per sé non mi piace, è molto nera. C'è molto tipo metallo nero nelle strade, non è bella, non so come dire. Adesso tutti vi chiederete quali diavolo di città mi piacciono, perché sto dicendo che mi fanno schifo tutte. A me piace molto la Germania, Monaco, Amburgo, bellissime. La Spagna non mi fa schifo, ma tipo Madrid non c'è niente per me, a parte il parco. Ripeto, niente musei, che sia ben chiaro, ma non dico che è brutta. Se ci torno, sì, ma per vedere la mia amica che abita a Madrid, tipo Barcellona, per me è brutta. Mi piacciono i monumenti singoli, cioè la chiesa singola, il teatro singolo, sono bellissimi. Ci torno per divertirsi. I gay si divertono a Barcellona. Ci vado di gusto per fare il turista? No, perché ormai vabbè l'ho già vista, ma sì, le luminarie di Natale sono incredibili, ma come paese visivamente non c'è niente di che per me. Bilbao, siamo andati l'anno scorso, Bilbao è molto bello, quella mi è piaciuta. Quindi insomma non so bene che tipo di città mi piacciono, però insomma so di sicuro quelle che non mi piacciono, cioè Istanbul appunto sì, non ci torno, una bella esperienza. La cosa bellissima di Istanbul è l'area attaccata al porto, cioè per entrare al porto sembra tipo un hotel a 5 stelle pieno di ristoranti, quella è bella da vedere, insomma, così come fun fact. E niente, Istanbul è andata, e adesso parliamo dell'Egitto. Allora, l'Egitto, eravamo tutti elettrizzati da queste cose, perché è un'esperienza che capita una volta nella vita, a vedere le piramidi, siamo andati proprio per vedere le piramidi. E niente, anche qui inizio alle 8:30, noi siamo arrivati ad Alexandria, e che ha 3 ore di pullman da Giza, dove siamo andati a vedere le piramidi. Quindi ci siamo fatti 3 ore all'andata, partendo alle 8:30 di mattina, e 3 ore al ritorno, per tornare ovviamente lo stesso giorno. Insomma, ripeto, non avevo mai fatto una cosa così lunga e così pesante a livello di ore. Fortunatamente non era cioè un caldo normale, ci hanno detto che siamo stati fortunati proprio quel giorno. E niente, eravamo tutti elettrizzati. Allora, noi purtroppo, questa ad esempio era un'escursione che dovevi assolutamente fare pagando, perché il trasporto, insomma, se no come ci arrivavi, quindi quella l'ho pagata ovviamente volentieri. C'erano 2 tipi di escursioni dove ci portavano nel deserto a vedere queste piramidi, una dove poi c'era anche un museo, che ovviamente
ovviamente non è quella che ho scelto, mentre tantissimi sono andati. Molti hanno preferito, penso, vedere il museo che le piramidi, e il mio cervello non capisce queste cose, ma va bene. E niente, l'escursione quella principale era quella dove andavi a vedere le piramidi anche dentro, ma quella sold out immediatamente, quindi mi sono dovuto accontentare, insomma io e il mio amico Mao ci siamo accontentati di quella dove vai a vedere le piramidi da fuori ma non entri. Per fortuna adesso ho scoperto. Insomma, andiamo. Allora, vi devo dire questo. Allora, intanto il viaggio è da Alexandria a Giza è stato molto pesante da vedere a livello emotivo. Intanto sì, eravamo tutti gay, ma non abbiamo avuto nessun problema, che sia ben chiaro, quindi non so, di sicuro noi eravamo protetti dalla bolla della crociera, però insomma tutto bene. Vabbè, quello, insomma, non mi preoccupava in realtà. È proprio quello, cioè, sembrava proprio di essere al telegiornale. Vedevi, mentre andavamo, vedevi queste strade senza strada, tutto giallo, tutto polvere, con questi bambini poveretti su quei motorini vecchi, proprio come li vedi nei telegiornali quando ti fanno vedere, insomma, la situazione in cui sono, che ovviamente non è piacevole. Ma davvero, cioè, sembrava proprio di essere mi sembrava di essere dentro al servizio del telegiornale, quello mi ha proprio spezzato il cuore. Oltretutto questi paesi, cioè, noi appunto siamo andati per 3 ore, poi vabbè, molte delle ore le ho anche dormite, però proprio passavo in mezzo a questi paesi, in mezzo alla strada, tutto che cadeva a pezzi e non, cioè, se li guardi questi edifici non pensi che la gente ci abiti, tutti mi hanno detto che invece la gente ci abitava dentro, perché sono molto poveri. E dopo però, cioè ogni tanto passavi da questi povertà, poi dopo in lontananza vedevi proprio dei palazzi, dei palazzi, cioè delle favole, dei principi, che non so cosa ci facessero dentro, non so di chi erano, non so se erano solo religiosi o se però insomma bellissimi, però li vedevamo solo non erano vicini a noi, erano in lontananza. Quindi insomma è stato pesante da vedere, perché poi, cioè, se fosse stata desolata, vabbè, dici, me ormai non ci abita più nessuno, ma il fatto che c'era gente, non oso immaginare come possono vivere. E niente, arriviamo a Giza, pronti per le piramidi. Adesso mi attaccherete di nuovo, ma questo l'hanno detto tutti, non è come Lisbona che non è piaciuto solo a me. Tutti siamo rimasti underwhelmed. Insomma, le piramidi ci hanno lasciato un po' così, perché ripeto, lasciate stare la storia, la scienza. Le piramidi mi affascinano da scienziato, al contrario dei musei, mi affascinano a livello scientifico, ovviamente. Però ragazzi, sono dei triangoli, cioè non c'è niente da fare, sono enormi, noi li potevamo anche toccare con le mani, siamo andati molto molto vicini, quindi non è neanche da dire che c'è. Insomma, abbiamo avuto l'esperienza massima, a parte, vabbè, l'entrare dentro, però sono enormi e più ti avvicini, cioè con l'autobus le vedi, poi dopo ti avvicini e diventano, ovviamente, cioè diventano sempre più grandi, ma a livelli che non ti immagini, cioè da lontano dici, vabbè, sì, saranno grandicelle, ma poi più ti avvicini, più diventano enormi. Ma sono dei triangoli, non c'è niente da fare, sono solo dei triangoli, quindi le vedi e dici, e quindi. Dentro mi è stato detto, come poi si sa, che sono dei cunicoli, cioè se sei claustrofobico muori, e non c'è niente da vedere, da quello che ho capito bene, quindi alla fine sono contento di non esserci andato dentro, però da fuori vi dico che sono molto underwhelming, insomma, vabbè, avete capito, non ti lasciano niente. E tutti l'abbiamo pesata questa cosa, tutti, pochi sono tornati contenti, cioè tutti siamo stati contenti di averlo fatto, ma non contenti di quello che abbiamo visto. Abbiamo visto io pensavo fossero cammelli molto magri, molto tristi, ma poi mi è stato detto l'altro giorno che fossero dromedari, insomma. Vabbè, non li avevo mai visti. Sono andati anche a vedere la Sfinge, e la Sfinge anche lì, ragazzi, cioè la vedi e poi dici, beh, vabbè, e quindi. Mi è stato anche detto che forse hai ragione, cioè è vero che magari col fatto che noi queste cose le studiamo nei libri già da piccoli, magari ci facciamo ci creiamo questa favola in testa, poi quando la vedi effettivamente sono solo degli edifici, mentre se vai a vedere un tipo Efeso, che appunto
cioè capisco che non è poi una delle 7 8 meraviglie del mondo, però col fatto che non ti aspetti niente, non sai neanche che c'è, ti colpisce perché non hai neanche delle aspettative, quindi è tutto di guadagnato, che quindi può anche essere vero. Insomma, li abbiamo viste, sono stato contentissimo, però sì, cioè, dell'esperienza non ci torno di sicuro. Però cosa è successo? Siamo andati a mangiare in un hotel a 5 stelle, era tutto organizzato, ce ne siamo andati in giro con questo pullman, poi dopo per il mangiare ci ha portato in questo hotel a 5 stelle dove c'era il buffet, hotel bellissimo. Allora, io non voglio dare, cioè, odio quelli che danno sempre cioè, per dire chissà come fanno le cose in Egitto, chissà come fanno le cose in Cina, cioè le fanno come riescono e funziona. Noi probabilmente siamo stati sfortunati perché immagino che sia stato il buffet, ma metà di noi dopo sono stati male. Allora, noi siamo andati in Egitto la crociera 10 giorni, giorno 5, quindi proprio a metà. Io purtroppo sono uno di quelli che è stato male e mi ha praticamente rovinato il resto della vacanza. Cioè mi ha fatto arrabbiare il fatto che, appunto, col fatto che sapevo che era la mia ultima, ero pronto per goderla, nonostante le destinazioni che non mi sono piaciute tanto, però insomma ho guadagnato in altri aspetti in questa crociera. Però sono stato molto male, ero sempre in bagno, quindi sì, gli ultimi 5 giorni ho perso un po', cioè ho perso perché stavo male, poi dopo insomma in queste crociere gay ci vai anche per divertirti con i ragazzi, avevo perso la voglia di divertirmi con i ragazzi, quindi insomma quello sì, ma metà di noi sono stati male. E quindi vabbè è andata un po' così. Poi dopo cosa abbiamo visto? Dopo l'Egitto abbiamo visto Heraklion, che è una città di Creta. Allora io non sono sceso perché stavo ancora male e oltretutto da quello che avevamo visto in foto era praticamente, cioè non c'era assolutamente niente da vedere. Infatti quelli che sono andati hanno detto che ha fatto bene a stare su la nave, quindi niente. E mi sa che quelle sono tutte le destinazioni che abbiamo fatto. E poi vabbè siamo tornati ad Atene. Quindi devo dire, per quanto riguarda le destinazioni, a parte Efeso, cioè le altre sono stato contento di averle viste, però vabbè, non ci torno. Efeso, beh, non ci torno neanche lì, però è stato bello. E ho incontrato dei ragazzi bellissimi, sono tutti americani, è un po' australiani, quindi sono belli, poi alcuni sono proprio molto carini, cioè carini di, non so come si dice, cioè di modi. E niente, no, insomma è stata una bella crociera nonostante, ecco, l'unico neo è essere stati male. E poi io mi sono sempre chiesto, insomma da uomo gay, ma come se mai mi mettessi con uno che si chiama Sam. E infatti sulla nave ho incontrato uno che si chiama Sam, ovviamente americano, quindi niente, finita lì, però sì, però sarebbero insomma buffe Sam and Sam. E niente, continuo a guardare i miei appunti. Bene, parliamo di religione allora, col fatto che abbiamo parlato di Efeso. Allora, io non penso che in Italia ci sia, sì, infatti ne ho già parlato con qualcuno. Verso maggio-giugno su Amazon Prime mi è capitato The Chosen, che non so come si chiama in italiano, immagino il prescelto, una cosa così. È praticamente la storia, una serie TV sulla vita di Gesù della Bibbia. E ho cominciato a guardarla e devo dire ragazzi che ve la consiglio tantissimo. Adesso se mi darete del pazzo, ho un video dove parlo della religione in inglese che ho fatto tanto tempo fa. Insomma io ormai sono cresciuto cattolico, se si dice cattolico. Io non credo molto nella Chiesa come istituzione fatta da uomini, credo che ci sia qualcosa di più di noi, non so esattamente cosa, non ci penso neanche tanto. Devo dire però, insomma, qualcosa penso che ci sia. E niente, così. Però mi affascina molto a livello scientifico, anche a livello umano, cioè come si è arrivati a pensare alla religione, ma semplicemente anche i miti greci, che non conosco benissimo perché sono cose che non, cioè il fatto che i miti greci appartengono alla letteratura epica, cioè per me, come ho fatto video di Cristina su
Oh God. Yasmina Pani, dove parlo del mio odio smisurato per la letteratura in generale, quindi col fatto che li ho dovuti studiare sotto sforzo proprio non mi interessano, li odio a prescindere, che hanno un approccio molto ignorante, lo so, ma va bene. Però, cioè, mi affascina come qualcuno sia arrivato a crearli, a pensarli, e al fatto che poi siano diventati, che abbiano avuto un peso, cioè anch'io posso inventarmi nella mia testa una storiella da raccontare alla gente, ma poi non vuol dire che la gente, o ci credo comunque, che diventa famosa, quindi mi affascina molto questa cosa. La Bibbia, allora, io sono andato a catechismo ovviamente, e quello, io mi sa 10 anni fa ho cominciato a leggere la Bibbia, ma appunto a livello di curiosità, perché mi sono sempre reso conto che comunque, lasciamo stare che io sono ignorante di natura, ma tipo a catechismo non ci hanno insegnato niente di cioè di fatti, nel senso, a parte sì, vabbè, sappiamo l'arca di Noè, sappiamo cosa la Pasqua, cosa Natale, che Gesù è nato nel deserto, però anche cronologicamente non è che ci hanno mai insegnato bene. Io ho letto la Bibbia, ho trovato questa Bibbia che mia mamma aveva, che all'inizio ti fa anche dei ti spiega con delle linee cronologiche chi è arrivato, cioè Abramo, Isacco, Giacobbe, quelli li sapevo, però dopo non sapevo cosa fosse successo prima o dopo. Quindi queste cose a livello di cultura generale, nonostante dico sempre che di cultura generale non ne ho, mi interessa saperlo, magari non ricordarmelo, però insomma mi interessa sapere di averci provato. E quindi niente, ho cominciato a leggere la Bibbia dall'Antico Testamento, ho dovuto smettere, ma perché sono arrivato a quel libro dove ti dicono tutte le punizioni, cioè se fai questo, e le punizioni o comunque anche le tasse che devi pagare, se fai questo ti prendiamo 2 capre, 2 pecore, di qua, di là, su, di giù. Ho smesso, avrei dovuto continuare, ma vabbè, insomma, prima o poi lo farò, ma ripeto, per gusto a livello, insomma, conoscitivo. E niente, quindi non so perché ho cominciato a guardare questa, ecco, no, insomma, ho capito che anche insomma, diciamo da credente medio, adesso magari sì, non vado più a messa, però anche a messa non è che poi mi insegnavano i fatti, cioè la cronologia di queste cose qua, insomma, secondo me non sappiamo molto. E quindi niente, ho cominciato a guardare questa serie e vi dico che mi è piaciuta molto. Allora, questa serie, non so se ne avete mai sentito parlare, ma è cominciata come la prima serie come era crowdfunded, quindi c'erano dei credenti che hanno pagato per far sì che cominciassero a fare questa serie sulla vita di Gesù per, insomma, spread, per portare il messaggio della religione. E è esplosa a livello di ascolti, è tanto che adesso ormai hanno appena finito di registrare la 6ª stagione, ce ne saranno 7. È un fenomeno globale, cioè se non avete sentito parlare, amen, ma se vi andate a leggere quello che sta succedendo nel mondo grazie a The Chosen, è una cosa a livello globale, tanto che molta gente si è convertita al cristianesimo o molta gente si è riavvicinata alla religione tramite questa serie. Io vi dico questa cosa qua, è una serie fatta bene, molto piacevole da guardare, e vi dirò anche perché. Non penso neanche che l'obiettivo brutale sia quello di convertire la gente, quindi non ci vedo quel motivo ulteriore. Raccontano la storia, poi dopo insomma fai tu quello che vuoi, ma non penso che facciano vedere cose così eclatanti cioè non penso, cioè un non credente non penso che si metterebbe a credere perché vede questa serie, ma non vuol dire che la serie è fatta male, vuol dire che, cioè sì, anche perché la storia di Gesù più o meno la sappiamo tutti, sappiamo come va a finire prima di tutto, quindi insomma ma non lo dico con insomma non ci vedo questo potere così grande che la gente gli dà, ma non lo dico con cattiveria, tutto sono contento anzi se la gente si riavvicina alla religione, anche perché io so che appunto, cioè, semplicemente col fatto che sto parlando della religione magari mi direte che sono invasato, ma per me non c'è assolutamente niente di male nel credere in qualcosa, anzi per me è bellissimo
che poi non deve essere per forza cristianesimo, cattolicesimo, il fatto di credere in qualcosa in generale secondo me è molto bello per chi ce l'ha. Poi dopo ovviamente sì, vabbè, sappiamo tutti come va a finire se ci credi un po' troppo, quelli sono cose esagerate, ma il concetto di, avere di credere in qualcosa, se ti porta felicità, per me è bellissimo. E niente, quindi l'ho guardata a livello, insomma, non ci posso credere che dico questa parola, a livello storico. E ragazze, cioè, allora, loro ammettono che alcune cose hanno, insomma, abbellito un po' perché era un po' più di storie, però sapevo di essere ignorante, ma proprio non sapevo di essere così ignorante. Cioè anche Gesù, che oltretutto è uguale a lui, cioè è uguale all'immaginario che abbiamo noi di Gesù, quindi anche semplicemente quello insomma, ti lascia un po' così. Ma io non sapevo tantissime cose, oltretutto sentivo, oltretutto io guardo queste cose in inglese, però io le cose della religione le conosco in italiano, quindi continuavano a parlare di usare questa parola Capernaum, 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 che poi ho tradotto che è Cafarnao, penso. Io mi ricordo che Cafarnao lo sentivo tantissimo in chiesa, mi dicevo ma chi è, dov'è, ma cosa fa? Viene fuori che in realtà non è un lui, non è una lei, ma è il posto dove Gesù praticamente ha vissuto tutta la sua vita. E mi ha lasciato scioccato il fatto che sì, io so dove è nato Gesù, ma non mi è mai passato per la mente neanche di chiedermi ma poi dove ha vissuto, cioè mai, ma vi dico la verità adesso, lasciando stare che uno può essere religioso o no, ma non penso che a catechismo mi sia mai stato detto Gesù ha poi vissuto a Cafarnao. Cioè, ovviamente in chiesa viene fuori dalle letture, magari se avessi ascoltato le omelie attivamente, magari insomma, avrei dedotto che è il posto dove aveva vissuto Gesù, ma a me nessuno me l'ha mai, insomma, l'informazione brutale non mi è mai stata detta. Io sono rimasto malissimo, nel senso che appunto sentivo questo Cafarno, ho sempre pensato che fosse un uomo, non mi sono mai neanche chiesto cosa facesse sto uomo, ma vabbè, lasciamo stare. E quindi niente, ho scoperto che Gesù ha vissuto principalmente a Cafarnao. Tipo qua, oltre agli apostoli, viaggia anche molto cioè Maria Maddalena lo segue, io questo non lo sapevo, infatti mi sono poi andato a documentare, effettivamente non penso che lei praticamente lei lo segue come se lei fosse una discepola, lei è sempre con i discepoli, poi c'è anche un'altra donna, e ho scoperto che quest'altra donna è finzione pura, il fatto anche che Maria Maddalena fosse così tanto presente forse non è proprio vero così, però insomma questi fatti, insomma, queste curiosità poi le puoi verificare su internet. Insomma, non penso che il loro obiettivo sia quello di dare un'immagine sbagliata di quello che esattamente quello che dice la Bibbia. Ovviamente devono anche fare degli ascolti, quindi magari un pochino di più di dramma lo aggiungono. E poi mi sa che è Matteo, uno degli evangelisti, che viene rappresentato come autistico. Io ovviamente non sapevo che lo fosse, tanto che pensavo che magari l'attore proprio era autistico, perché e quindi non riusciva a fare altrimenti. Invece no, allora ho poi letto che in base a come Matteo, sì, è lui, ha scritto il Vangelo, si concentra molto sui numeri, si concentra molto su l'ordine, quindi cioè, non è mai detto chiaramente nella Bibbia che è autistico, anche perché non penso che avessero il termine, ma da come lui scrive alcuni leggono in chiave del fatto che lui fosse autistico. Quindi nella serie lo fanno autistico, non so come si dica. Anche quella lì è una cosa che mi è piaciuta, ma non tanto per la rappresentazione di tutte le razze, di tutti i colori, di tutte le cose, ma semplicemente per un fatto che mi ha incuriosito che non sapevo, quindi anche quello mi ha dato la possibilità poi di andare a ricercare questa cosa. Quindi sì, mi ha fatto vedere tante cose che proprio io non sapevo, e vi dico anche questa. Quest'ultima stagione che c'è stata, che è la quinta, che è appena insomma è uscita da poco, parla dell'ultima cena, è tutta basata sull'ultima cena e finisce con Giuda che gli dà il bacio, proprio finisce con Giuda che gli va vicino e lo bacia, perché poi ci sarà la sesta serie.
Questo è proprio l'apice della mia ignoranza. Ma oltretutto, ma anche Giuseppe, adesso, prima di questo, anche Giuseppe, cioè Giuseppe sappiamo tutti chi è, ma poi non mi è mai venuto in mente che dopo un po' si smette di parlare di Giuseppe nella Bibbia, e quindi si presume che sia morto, da quello che ho capito. Quindi nella serie lo fanno vedere da piccolo, quando ci sono i flashbacks, ma poi da grande c'è solo Maria. Anche lì non mi è proprio mai neanche venuto in mente di pensarci a questa cosa, proprio zero. Niente, allora c'è quest'ultima serie, la quinta serie, che finisce col bacio di Giuda, quindi tutta la quinta serie è basata sull'ultima cena, fanno avanti e indietro da quando sono al tavolo, tutti gli eventi che succedono nel mentre. Ma prima, cioè, allora, religiosamente c'è la Quaresima, quindi i 40 giorni in cui Gesù è stato nel deserto, e poi c'è la Pasqua. Insomma, io guardo tutte le stagioni, dalla prima alla quinta. Siamo alla quinta con Gesù che fa l'ultima cena, ma lui nella serie non è mai nato nel deserto. E io ci sono rimasto malissimo, perché ho detto, ma come, cioè, magari non volevano passarci troppo tempo a parlare del fatto che è nato nel deserto, ma cavolo, neanche due parole sul fatto, neanche un tipo, ti ricordi quando sei nato nel deserto, quando sei appena stato nel deserto? Niente, non hanno mai parlato del deserto, e sono andato a guardarci. Allora, io lo so che ovviamente, cioè, quando facciamo gli eventi religiosi in chiesa, non vuol dire che sono successi, cioè non vuol dire che cioè Gesù è nato ogni 25 dicembre, lo so benissimo. Però io ho sempre pensato che appunto ci fosse stata la Quaresima, e subito attaccato, cioè cronologicamente l'anno in cui è morto è nato prima nel deserto, poi subito in Pasqua. No, io ho scoperto grazie a questa serie che lui è nato nel deserto una volta prima. Io ci sono rimasto malissimo di questa cosa, perché io non mi ricordo che nessuno mi abbia mai dato la brutale informazione che, guarda, non è che è successo lo stesso negli stessi 2 mesi. Ci sono rimasto malissimo. Insomma, ve la consiglio e vi dico perché. Non dovete assolutamente essere credenti, e se non lo siete, o se siete di un'altra religione, non guardatelo con l'idea di cioè, spero che mi dia qualcosa per convertirmi. No, assolutamente. A me quello che è piaciuto è questo, cioè noi quando appunto studiamo questi personaggi a catechismo o in chiesa, o comunque ne sentiamo parlare, io, cioè i 12 apostoli me li sono sempre pensati, ma anche Gesù me li sono sempre immaginati come delle persone cupe, triste, sempre lì a parlare di religione, di Dio, che magari è quello che facevano, questo non lo so. Però quello che mi è piaciuto di questa serie è che li rende umani. Cioè, intanto io, a parte vabbè la faccia di Gesù, che più o meno insomma tutti ce l'abbiamo in mente come è fatto, gli altri apostoli nella mia mente non hanno mai avuto una faccia, mentre semplicemente anche vedere un corpo, e Simon Pietro, che corpo, e anche l'altro, chi è? Bugger. Insomma, c'è un altro che insomma, capisco perché la gente si converte. E niente, li rende umani, e oltretutto anche quando loro non è che parlano solo di religione, anche quello che mi è piaciuto è che gli apostoli vengono rappresentati proprio come persone normali, come me e voi, che hanno dubbi sulla fede, perché loro praticamente seguono Gesù in base al fatto che loro gli fa vedere dei miracoli, comunque su questa fede immateriale, cioè non tangibile, ma ogni tanto hanno delle domande. Anche il fatto che Gesù, almeno nella serie, e da quello che ho visto più o meno anche nella Bibbia, quello che ho cercato, non fa mai tanti dei miracoli, a parte quello di Simon Pietro col pesce, ma non fa tanti miracoli per aiutare gli apostoli. Di solito i miracoli li fa per aiutare gli altri, e agli apostoli non dà molte grazie. Anche questo secondo me lo fa per testare la loro fede. Però sì, e poi vedi che loro, anche e soprattutto, ogni tanto sono contro Gesù, non ci credono, e sono arrabbiati col fatto che magari appunto non li aiuta loro 12, quando invece di aiutare gli non stranieri, sconosciuti, potrebbero aiutare loro, ma non lo fa. E quello mi è piaciuto, li ha resi proprio molto umani, e quindi insomma li apprezzi di più perché li vedi come gente normale. Volevo dire un'altra cosa che mi sono dimenticato. Ecco, i dialoghi sono un po', magari ogni tanto un po' lunghi, un po', non so come dire,
mm, in italiano, non lo so, un po' pesanti, un po' forzati magari, ma vi dico la verità, mi ricordano molto quello che si dicono i vecchi, tipo quando vado a casa mia a trovare mia nonna, le conversazioni che hanno i vecchi, queste battute un po' stupidotte, ma giusto perché appunto, cioè, quando nasci in circostanze pesanti come quella dei miei nonni, ad esempio, cioè, ridi anche di queste battutine, ma tipo semplicemente, cioè, se dice mia nonna, cioè, "Oh, ieri c'erano 40 gradi all'ombra", la sua risposta è: "Ma che ti di stare all'ombra?" Per dire, cioè la battuta è: se stavi al sole forse magari era più fresco. Sono cose, insomma, così battute da vecchi, ecco. E ogni tanto le fanno, e quindi se magari i dialoghi non sono proprio fluidi, ma immagino che magari parlassero anche così al tempo, è proprio così. Quindi, insomma, ve la consiglio a livello proprio di conoscitivo, e anche se non me ne frega niente della religione, cioè, così, giusto, è una serie piacevole da vedere, e sono curioso di vedere cosa succede. Vabbè, lo sappiamo tutti cosa succede, però sono curioso di vedere la sesta serie e la settima, ma ripeto, è diventato un fenomeno globale, e oltretutto col fatto che il protagonista sembra proprio Gesù, e anche lui brutto non è. La gente, lui ha detto che lui è molto credente, oltretutto, ha detto che quando va in giro appunto la gente davvero pensa che lui sia Gesù, quindi quasi lo tratta come Gesù, gli chiede, non dico che gli chiedono dei miracoli, ma insomma lì, insomma, e lui si sente un po' anche a disagio, perché lui, soprattutto da credente, sa che non è, cioè, è un po', non dico blasfemo, però insomma si sente a disagio al pensiero che la gente lo creda che sia più di semplicemente di un essere umano. Ok, adesso parliamo di Lady Gaga. Sono andato al concerto di Lady Gaga, è venuta qua ad ottobre, e adesso mi odierete di nuovo perché ho scoperto questa cosa che è terribile, terribile, terribile per me, ma non posso farci niente. Allora, ero già andato a vedere Anastasia a maggio, e Anastasia è la ragione per cui io sono diventato un cantante, perché mia zia l'ascoltava tantissimo ed è quello che mi ha fatto appassionare a cantare. Ero contentissimo di andarla a vedere perché l'avevo vista solo una volta ad un festival di musica qua, ma per 40 minuti solo era, non era tutto un concerto. Ma non mi è piaciuto tantissimo, niente di sbagliato con lei, ma il concerto, l'idea del concerto non mi è piaciuta tanto. Di concerti ne ho visti pochissimi, ho visto quello di Rihanna tantissimi anni fa, ho visto Jessie J, che io adoro, e poi ho visto anche Zucchero qualche anno fa. Però insomma per me i concerti sono sempre state cose che fanno i ricchi, e quindi non ne abbiamo mai fatti in casa mia. Quello di Rihanna mi è piaciuto, Jessie J mi è piaciuto molto, ma più per la sua tecnica vocale, più che, cioè ero ammagliato da quello. Però ho scoperto che a me i concerti dal vivo non piacciono. Sono andato a vedere Lady Gaga, lei è bravissima, sa cantare benissimo, ma quello lo sapevo già, oltretutto non è che doveva provare, insomma doveva farmi credere chissà cosa, cioè lo sapevo già, non doveva provare, non so come si dica, non doveva, ecco, farmi credere che fosse brava, lo sapevo già. Io l'ascoltavo, ma io ero abbastanza annoiato, e ho scoperto questa cosa che è allucinante. A me piacciono più in TV. E sono distrutto e devastato emotivamente per questa cosa, ma a me è per quello che poi infatti io ho poi studiato cinema e TV. Io quando volevo fare l'attore volevo solo fare cinema e TV, non volevo fare teatro. A me gli effetti della telecamera mi piacciono, non c'è niente da fare, e vederla in concerto lì, bravissimo, c'erano i ballerini, c'era tutto il concerto, oltretutto l'ha creato lei a livello di scenografie, di idee. Non so se l'avete vista io quando l'ho vista in TV, che è andata in Brasile prima di venire al concerto da noi, che aveva, lei comincia il concerto su questa gabbia rossa con tutte le persone dentro, i ballerini dentro, a vederlo in TV, mamma mia, non ci posso credere che andrò a vederlo. L'ho vista, la gabbia c'era, la preferivo in TV. Adesso ero abbastanza anche vicino, non è perché ero lontanissimo, a me poi non è che interessa poi vederla in faccia, ma e ho pensato ad alcune cose. Allora, purtroppo
insomma, questa è una cosa che mi insegnerà a vita. Cioè, come sapete, appunto, sono una drag queen, ma io lo faccio principalmente per cantare. La mia carriera sta andando a rotoli, me ne parlerò un po' di più. Cioè, ho sofferto tantissimo, continuo a soffrire, e io faccio fatica a vedere spettacoli per l'invidia. Non invidia cattiva nel senso che dico voglio che Lady Gaga muoia, assolutamente, anche perché lei se lo merita di essere lì, e non sto dicendo che io farei di meglio di lei, che sia ben chiaro, però ci voglio essere io su quel palco. O se vado mai a vedere un drag show, perché a me le drag queens non mi piacciono, però se mai mi capita di andarle a vedere non riesco a godermelo del tutto, perché il mio primo pensiero è che vorrei esserci io lì. E quindi questo penso che mi segnerà a vita. Di sicuro l'avrò sentito inconsciamente anche con Anastasia, perché volevo esserci io al suo posto a fare quello che faccio io. Quindi quello sì, penso che un po' mi rimarrà a vita, mi rovinerà le esibizioni dal vivo in generale. E poi sì, a me piace l'effetto della telecamera. Quando vedo un gruppo di ballo in TV mi piace, lì mi viene a dire vorrei proprio essere lì a vederlo, però poi quando sono lì dico vorrei essere a casa a vederlo in TV. Quindi se avessi guardato tutto il concerto di Lady Gaga a casa penso che mi sarebbe piaciuto di più, ma ripeto, non è colpa di lei, non è colpa di nessuno, è colpa mia. È una cosa allucinante, cioè non ci posso credere che io sono da artista non voglia io andare a vedere i concerti, ma cosa devo farci? Quindi insomma, tanto che la settimana dopo è venuta Katy Perry, io non lo sapevo, l'ho scoperto proprio all'ultimo minuto per caso, c'erano anche dei biglietti, ma intanto vabbè, nella mia situazione economica devo stare attento. Poi ho detto cosa vado a fare, cioè se so già che indipendentemente da quanto sia brava lei, che poi ho letto molte critiche sul suo concerto, però insomma la rispetto molto come creatività. Però ho detto, vabbè, se vado lì sapendo già che non mi piacerà indipendentemente da lei, cosa ho da fare? Quindi non ci sono andato. Max Pezzali viene a Londra, non so perché, non so, ad aprile mi sa, ci avevo anche pensato, però anche lì col fatto che so che probabilmente non mi piacerà perché è un concerto dal vivo, ci penserò. Quindi Lady Gaga è andata. Adesso cominciamo a parlare del mio coding. Quindi sì, come sono messo? È da ormai un anno intero che studio. Coding, ragazzi, è bellissimo. Non ho parole in nessuna delle lingue che conosco per esprimere proprio quanto mi piaccia e quanto... Cioè è alla base di tutto il mondo, e conferma completamente la mia teoria che, appunto, come ho detto prima, ho sempre detto che io vedo le lingue come matematica, e coding è proprio la conferma che le mie teorie, per cui mi sono sempre pensato, mi hanno sempre dato del pazzo, sono vere. Le lingue sono pura matematica, e coding è praticamente impari una lingua per parlare al computer, ed è così. Infatti vorrei anche fare... Non penso che farò altri video, semplicemente a livello di tempo, perché appunto io sono divorato e consumato dallo studio, però mi piacerebbe fare dei video. Ne ho fatto uno nel mio canale in inglese dove faccio vedere che, insomma, magari quello che voi dite in inglese, se dite una frase in inglese non è necessariamente incorretta, non so come si dica, ma magari usando la grammatica che usate voi io capisco una cosa diversa da quella che volete dire voi. E ho fatto un video su queste frasi che in inglese sono tutte anche ci viene insegnato che sono sbagliate, ma in realtà sono corrette, ma non dicono quello che in realtà vuoi dire. E vorrei fare un video su questa cosa, anche farcendolo in italiano, ma vedrò. Quindi il computer, sì, se dici una parola invece di un'altra, non è non necessariamente il computer insomma smette di lavorare, ma magari ti fa una cosa che tu non volevi, e le lingue sono uguali. Se io uso una forma grammaticale diversa, una parola diversa, magari il messaggio arriva, ma non è il messaggio che volevo dare io, ed è bellissimo. Vi dico anche questa cosa, per esempio, che adesso ho creato praticamente un'applicazione per fare, io mi specializzo in pronuncia inglese da insegnante, ho creato una piccola applicazione per tipo Duolingo, ma solo per la pronuncia, per praticare la pronuncia, e adesso sto cercando di trasformarla in un'applicazione che puoi usare su internet, una web application.
Ed è bellissimo perché praticamente adesso io sto scrivendo cioè quello che scrivo sul computer viene fuori sulla pagina, cioè quando voi andate a prenotare un volo su, vabbè, Ryanair perché è dove quello che uso io, quando voi cliccate, quando voi avete la scatola per scrivere voglio partire da Bologna a Londra, io riesco a creare la scatola e riesco a creare anche il bottone e decido cosa succede quando spingi il bottone. Sembra che questa cosa è a livello molto base di quello che, insomma, di programming, però non ci posso credere che riesco a farlo. Quindi io scrivo, poi dopo apro la mia pagina web e vedo tutto quello che ho scritto, lo vedo che si materializza. E vi dico che non pensavo che mi piacesse, perché in programming puoi fare back-end, cioè tutto quello che crei la logica, tutto il procedimento logico di quello che succede. Puoi fare front-end, che è praticamente, detta brutalmente, ti crea visivamente, ti trasforma la logica dietro che succede a porte chiuse, te la mette fisicamente nella pagina, quindi appunto crei i bottoni, crei le scatole dove puoi scrivere quello che vuoi. Oppure c'è full stack che praticamente le mette insieme, cioè fa tutto dalla creazione della logica alla visualizzazione. Io ho sempre pensato che la visualizzazione, quindi front-end, non mi piacesse, pensavo che mi piacesse di più back-end, ma mi sa che mi piace full stack, cioè mi piace praticamente, io sto creando un bambino dall'inizio, cioè dalla logica, fino al prodotto finale, quindi mi piace molto, è bellissimo ragazzi. O quando cliccate su internet, quando vengono fuori gli errori 404, 500, io non solo adesso li capisco, ma li riesco anche a creare, cioè se io voglio creare un errore lo riesco a creare, bellissimo. E ho anche scoperto questa cosa, ma non ci avevo mai pensato. Presente quando voi volete creare tipo un account su Instagram da zero e volete mettere il vostro username e vi dice no, già, insomma, è già in utilizzo, quindi non puoi usarlo. Ho detto, ma com'è possibile? Ad esempio, quando io ho creato il mio account da drag queen, ho messo elegant e mi è stato detto no, è già in uso. Ho detto, ma chi cavolo chi cavolo si chiama elegant su Instagram? E ho scoperto la ragione. Adesso, a grandi linee, se siete dei software developer, cioè prendete quello che dico con le pinze perché lo semplifico molto. Praticamente l'idea si chiama molti di questi Instagram o Facebook usano questa idea di bloom filter. Praticamente quando tu crei un nome, diciamo elegant, e ti dice è già in uso, non vuol dire necessariamente che qualcuno sta usando elegant, ma praticamente cosa succede? Che quando tu inserisci questo nome viene tradotto, diciamo, in 0 e 1 a livello binario, e praticamente, oddio, come lo spiego semplicemente, diciamo che elegant può attivare se alcune caselle vengono attivate, diciamo che elegant attiva 2 o 3 caselle in questa striscia di caselle, ok? Un altro nome, se tipo metti elegant UK, che è il mio adesso, magari può nel procedimento di conversione di questo nome in caselle accese, anche questo nome può accendere per sbaglio le stesse caselle, e quindi se tutte le caselle di elegant sono già accese, il computer pensa che questo nome sia già in uso. Ma in realtà non lo è. Ed è quindi per quello che ti dice nome già in uso. Non vuol dire necessariamente che qualcuno sta usando esattamente quel nome, ma per questo procedimento di conversione può succedere che le stesse esatte caselle vengano accese, e se tutte le stesse caselle sono accese il computer pensa che il nome sia già utilizzato. È per quello che, ma tipo ogni tanto, se devo creare un nuovo account metto Sam C91 e mi viene detto già usato, ma anche lì ma che cavolo si chiama Sam C91, e poi magari metto 4C dopo, mi dice ancora già in uso, che anche lì è impossibile che qualcuno abbia usato esattamente quello lì, però magari questo mio nome attiva le stesse caselle di un altro nome, o che altri nomi insieme hanno acceso, e quindi mi viene detto no.
ed è bellissimo sapere queste cose, bellissimo. Come sono messo? Ehm, Come vedete mi piace molto, continuo a studiare fino alle 5, alle 6 di mattina, adesso sto provando di smettere perché voglio avere una vita normale, quindi voglio comunque vedere gente durante la sera, però oltre al fatto della mia disperazione, nel senso che ho bisogno di un lavoro, mi piace proprio anche, quindi faccio fatica anche per quello. E oltretutto, dopo 15 anni in cui non uso la mia mente matematica, mi piace tantissimo poterla riusare. Rimane il fatto che vorrei principalmente essere una drag queen, ma col fatto che non posso mi devo adeguare. Mi piace molto il coding, ma sono molto demoralizzato perché purtroppo ci sono tantissimi lavori, ricercano tantissima gente, ma non al mio livello. Io sono, diciamo, entry level o junior, anzi, perché insomma, comunque, anche se sto studiando da solo, comunque faccio cose che capisco che sono un po' più elevate di quelle basi. Però mi è stato detto che le cose che faccio io le fa il computer, cioè le compagnie non hanno bisogno di me, basta che chiedono a ChatGPT e lo fa lui. E capisco. Quindi sono un po' demoralizzato. Adesso voglio finire questa applicazione, anche perché finirla del tutto sul web mi permette anche di imparare tipo database, come si usa databases, che di sicuro insomma è utile, mi dà anche un qualcosa in più da far vedere. Purtroppo non so se questa carriera sia possibile, semplicemente non perché io magari sia poco bravo, no, perché secondo me le cose le so anche fare, è che non avendo neanche una qualifica, non avendo niente, capisco che non mi venga data una possibilità, quindi sono abbastanza demoralizzato e purtroppo mi sa che mi dovrò adattare a fare un lavoro. L'unica cosa che posso fare è o il cameriere o il receptionist. Non cominciate ad attaccarmi, sono tutti lavori nobili, sono semplicemente lavori che non voglio fare io. Cioè, io ho fatto cameriere per tantissimi anni, fare il cameriere mi fa schifo, mi distrugge l'anima, mi fa vomitare l'anima. Non vuol dire che è un lavoro ignobile, non vuol dire che è un lavoro che, cioè, non vuol dire che giudico, tornando al discorso di prima, giudico le persone che fanno i camerieri, è semplicemente un lavoro che a me non dà nessuna cioè, insomma, non mi fa bene all'anima, ecco. L'ex ragazzo di mia mamma, oltre ad essere bellissimo, lui fa il cameriere da una vita di gusto. Poi vabbè, lui è diventato maître di un ristorante, quindi non è proprio il cameriere, il primo cameriere. Lui ama la ristorazione, ama fare il cameriere. Io non lo capisco, ma se lui è felice l'importante è quello. A me interessa che i lavori ti facciano felice. A me fare barista o receptionist mi distruggerebbe l'anima, ma purtroppo con le mie qualifiche, che non ho, perché non ho nessuna qualifica col fatto che ho studiato recitazione, vabbè, solo lingue, quindi posso usare quelle, quindi purtroppo mi sto piano piano abituando all'idea che magari io debba ridurmi a fare un lavoro che mi fa schifo, ma non voglio pensarci troppo per il momento. Perché non voglio essere triste, ma vedremo. E drag come sta andando? Drag sta andando sempre peggio, ho praticamente zero spettacoli, ho il mio karaoke tutti i giovedì, quindi stasera devo andarmi a preparare, tra un po' mi andrò a preparare. Però mi sa che quest'anno ho un po' di spettacolini che mi riescono a tenere a galla economicamente, proprio a galla. Io per fortuna so essere povero, quindi non ho bisogno di tanti soldi per sopravvivere, quindi mi sa che fortunatamente riuscirò a farmi sopravvivere, facendo cose che non mi piacciono, tipo il karaoke a me non piace, ma perché io sono diventato una drag queen per cantare. Io voglio cantare, voglio fare il mio spettacolo dove uno spettacolo di drag tipico qui è che noi cantiamo, poi interagiamo col pubblico tra una canzone e l'altra. Se faccio karaoke io non posso fare niente, cioè quando dico che faccio karaoke lo presento, cioè faccio arrivare le persone che sono nel pub, le faccio cantare, lì non è quello che voglio fare io. Noi c'è anche, puoi anche fare bingo o pub quiz, sono cose che a me non interessano perché io voglio cantare, voglio fare il mio spettacolo, e fare questo tipo di, noi lo chiamiamo host, quindi il presentatore. A me fa molta rabbia perché non è assolutamente quello che voglio fare nel mondo del drag, non è assolutamente quello che voglio fare. È come
Cioè, se sei tipo mia mamma che fa l'insegnante della materna, lei per anni ha dovuto fare l'insegnante solo di religione perché quella andava bene per la graduatoria, ma lei non voleva fare l'insegnante di religione, quindi sì, era sempre un insegnante, ma faceva una cosa di quel campo che non le piaceva. Fare bingo, karaoke, per me è la stessa cosa. Sì, sono truccato, oltretutto mi fa schifo truccarmi, come sapete bene, ma non è proprio quello che voglio fare. Però con il karaoke mi sa che se tutto va bene comincio anche a fare un quiz ogni 2 settimane dal prossimo mese, quindi quello mi dà un po' più di soldi, e poi dopo vi parlo di quello che è successo quest'estate. Non so se avete mai sentito di Dream Boys, quindi i ragazzi dei sogni, che è praticamente come Magic Mike, che è lo spettacolo di spogliarellisti. Cosa succede? Ci sono questi Dream Boys che fanno spettacoli in ogni città principale dell'Inghilterra, ad esempio Londra o anche Brighton, e praticamente c'è lo spettacolo che include una drag queen che fa un po' di spettacolo, poi insomma presenta tutto, e poi ci sono questi spogliarellisti. L'anno scorso mi hanno chiamato 2 volte per Brighton, quindi devo andare, è come se andassi da Bologna, è come se andassi tutti i giorni, cioè tutte le volte andassi a Firenze alla sera, poi tornassi in serata, quindi non è neanche vicino. E niente, ho fatto 2 spettacoli e mi hanno chiesto se ne voglio fare di più quest'anno. Loro mi hanno dato praticamente le date di tutti i sabati di tutto l'anno, mi hanno detto scegli quelle che vuoi tu, perché di solito una drag queen normale avrebbe già tanti altri impegni, ma col fatto che non mi vuole nessuno, ho detto li posso prendere tutti, quindi me li hanno dati tutti, quindi praticamente ogni sabato da quest'anno sarò a Brighton, che va benissimo per i soldi. E vi racconto un po' cosa succede. Praticamente sono io che faccio lo spettacolo, di solito sono tutte donne che sono a fare l'addio al nubilato, oppure pochi ragazzi gay, ma la cosa più divertente sono i ragazzi etero che sono lì costretti perché sono stati invitati alla festa dell'addio al nubilato, bellissimi. Ovviamente quando li becchiamo gli stiamo sempre addosso, ovviamente. Quindi ci sono io, poi dopo ci sono questi spogliarellisti. Adesso vi dico la verità, Magic Mike io non l'ho visto, ho solo visto questo, ma non ve lo consiglio purtroppo, perché io avevo già lavorato con uno spogliarellista prima, oltretutto io non sapevo, io pensavo che fosse legale per gli spogliarellisti spogliarsi completamente a nudo, mentre in realtà qua lo fanno. Quindi la prima volta che ho lavorato con uno spogliarellista era il compleanno privato di questa ragazza che ha fatto 21 anni, la madre ha prenotato me per andare a casa loro a fare il mio spettacolo e anche uno spogliarellista. Allora, io faccio la mia prima parte dello spettacolo, arriva lo spogliarellista, io pensavo che facesse 2 mosse, rimanesse in mutande, ma si è tolto tutto. Allora, vabbè, uomini nudi ne vedo, quindi non è il fatto che quello che mi ha sconvolto, cioè non ero pronto, non pensavo che succedesse, oltretutto era abbastanza, insomma, ce l'aveva duro. Ma siamo rimasti tutti male. Ero io, questa ragazza di 21 anni, sua mamma, e tutte le colleghe di lavoro e gli amici di famiglia, tutte donne. E la seconda parte del mio spettacolo abbiamo passato a pensare se lui, cioè se fosse vero quel pisello o no, in sostanza, perché era drittissimo, ma sembrava di plastica, quindi noi tutti pensavamo che in realtà stesse usando una prosthetic, una protesi. E quindi siamo andati via col dubbio. Adesso che lavoro con i Dream Boys mi hanno spiegato cosa succede. Praticamente loro se lo pompano prima dello spettacolo, così gli diventa duro, e questo effetto dura tipo 10 minuti ed è per quello che sembra di plastica, perché è così in tensione che quasi sembra finto. Quindi infatti questi qua si fanno un po' di... Oltretutto la cosa brutta di questi spogliarellisti con cui lavoro io è che sono bellissimi, però non sono neanche dei ballerini, quindi si muovono poco e male, e praticamente metà dei 10 minuti la passano a dire allora volete che me lo tolgo, volete che me lo tolgo, mi tolgo questo, le donne urlano e loro fanno due cose e poi si spogliano. E quando si spogliano completamente nudi hanno dei corpi meravigliosi, però si vede sto bagaglio che sembra proprio di plastica. Infatti molte donne poi vengono da me e mi dicono ma era vero, era non vero, e io devo dire sì, è vero, perché adesso so che se lo pompano e quindi è in massima tensione che sta praticamente per esplodere. Mi hanno anche detto che non fa benissimo, ma per il loro lavoro è la tecnica migliore, perché anche altre pillole, altre cose
non fanno l'effetto che serve, ed è per questo che praticamente io li devo, oltretutto sono sempre in ritardo questi uomini perché devono fare le loro cose per prepararsi, e quindi io sono lì che faccio le mie cose, che canto, parlo con le donne lì, e quando il DJ mi dà il segnale che il ragazzo è pronto io devo smettere subito, perché appunto l'effetto di eccitazione dura di questi 10 minuti, che è il tempo, 10-15 minuti, che è il tempo della loro esibizione. Quindi se io sono lì che continuo a parlare, gli uso i loro minuti di durezza, dopo loro rimangono inoperativi a metà del balletto, insomma. Quindi insomma sto vedendo una marea di bei ragazzi, purtroppo tutti etero, belli pompati al massimo, e quindi insomma me la godo un po' così. Adesso vi devo lasciare perché mi si sta scaricando la batteria del telefono. L'unica cosa, per Natale com'è andata? È andata bene, sono andato a Lucca per Capodanno. Lucca, dicono tutti che è bellissima, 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 è carina, non vale assolutamente il viaggio da Bologna perché è lungo in treno, abbiamo dovuto fare 2 cambi. La festa di Capodanno è bellissima, è stata bellissima, eravamo in piazza, c'era questo palco, hanno fatto serata anni 90 con tipo un DJ, aveva i ballerini, le mascotte, i fuochi d'artificio, la musica, bellissimo, bellissimo. A Lucca non ci torno, nel senso che per me non c'è niente da fare, non ci sono giovani, non c'è niente perché è un paese morto, cioè per come la vedo io, però insomma è stato carino. Capodanno assolutamente ve lo consiglio lì, anche le luci di Natale sono belle, andate anche a Forlì per le luci di Natale, sono bellissime, hanno un parco con queste luci, questi pupazzoni di luci enormi, e la piazza principale hanno dei pannelli di luci tipo quelli che fanno al sud principalmente. Il ragazzo dei miei zii viene dal sud, lui ci fa sempre vedere che in Puglia per i loro patroni, per i loro santi fanno queste bellissime luci, questi pannelli di luci, e l'hanno rifatto anche a Forlì. L'ultima cosa, sono tornato il 6 di aprile, il 6 di gennaio qui, e a Bologna nevicava tantissimo, è venuta la neve, era da tanto che non vedevo la neve a Natale, è stato molto molto bello. Vi terrò aggiornati se torno, però insomma grazie ancora per il sostegno, grazie per i commenti, e dai, ci vediamo presto. Ciao ciao!